Ehi, benvenuto a un nuovo giro di labirinto nel canale Labirintando con Iana. Oggi un video un po' diverso, nel senso che oggi faremo una bella intervista, come già annunciato su altri canali quando ho partecipato a delle live, e intervisteremo una strega che ci racconterà un po' di cose su cos'è la stregoneria e su cos'è essere strega attualmente. Sono molto felice di proporvi questo contenuto, sono molto felice del risultato e dell'inizio di questa avventura perché siete tutti gentilissimi, mi avete seguito con tanto affetto, mi scrivete in privato, io vi ringrazio profondamente e seguiamo insieme questo nuovo giro di labirinto con una testimonianza speciale. Sarà con noi oggi Aradia Morningstar. Sigla. Eccoci qua, benvenuti a questo nuovo video. Abbiamo con noi, come già vi ho annunciato precedentemente, Aradia Morningstar, la strega che stavo anelando da un sacco di tempo. Benvenuta nel mio canale, grazie Aradia di essere con noi. Grazie mille, grazie di questa ospitata così improvvisa. Qui nel frattempo io il computer mi si aprono tutte cose strane, non so che è successo. Così, una botta di elettromagnetismo improvvisa. Sì, si è aperto qualcosa che non so cosa sia, vabbè, si è tolto, meno male. Vabbè, succede, imprevisti del mestiere. delle registrazioni. Sono molto contenta Allora, di averti qui perché ho aperto questo canale per fare un po' di divulgazione su simbologia, esoterismo, metodologia antropologica, insomma, cercare di approcciarsi alle materie umanistiche e anche agli argomenti cosiddetti misteriosi, ma anche misterici dall'altro lato, in modo più funzionale, cioè stando attenti, insomma, a non dare per scontato tutta una serie di cose e soprattutto a non lasciarsi affascinare dalla via semplice e anche dalla disinformazione. Siccome ti seguo da un po', suggerita da tante altre sorelle e amiche, mi sono resa conto che fai un lavoro davvero spettacolare, per cui ti ringrazio, perché insomma per me è molto importante vedere che ci siano altre persone che comunque non scelgono la via facile, ma diciamo no, che sputano quella proprio sangue. impervia, questa è quella proprio impervia, la peggiore che c'è. Non è facile manco per niente, perché è uno scontro continuo con tutta una serie di forze avverse. Esatto, Quindi la via che fa sputare sangue ma che vale la pena perché comunque è diciamo la via che ti arricchisce di più. Volevo insomma condividere con le persone che ci seguono la tua esperienza. Quindi vorrei partire con la prima domanda e chiederti, Aradia, qual è il tuo retroterra culturale? Come ti sei approcciata a tutte queste materie? allora, diciamo in modo casuale, ma anche no. Perché, vabbè, a parte un interesse per tutto questo tipo di discorso che è nato proprio in giovanissima età. Ho fatto un percorso che forse potremmo definire inverso perché sono partita da una cosa che comunque c'entra relativamente, cioè nel senso c'entra, ma non è proprio tipica dell'argomento, ovvero lo studio dello spiritismo quando ero proprio piccola, quindi tutto ciò che era riferito a fenomeni al di fuori dei canoni. E mi ricordo, insomma, leggevo questi libri, ma avevo già 10-12 anni, ero proprio piccola, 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 piccola. Poi verso i 14 ho cominciato a muovermi un pochino più in maniera sensata. E poi sul discorso della stregoneria, dell'esoterismo, sono arrivata un pochino dopo, perché la prima cosa che ho iniziato a fare è stato studiare per esempio la divinazione, quindi le carte, ho iniziato con delle carte francesi, poi sono approdata sui tarocchi, poi, e poi una 22, 23, forse non lo so quanti anni fa, comunque più di 20, alla fine sono arrivata allo studio vero e proprio, diciamo. Più che altro per dare una spiegazione a delle domande che io mi ero posta su cose che, possiamo dire, uno percepisce ma non capisce bene quale sia la fonte, ecco, mettiamola su sto piano. Cioè, capire quale fosse la natura di determinati avvenimenti o percezioni o comunque cose che non rientrano nei canoni
basic della quotidianità. Per cui è nato così. Quindi ho avuto, sono partita iniziando a studiare la Wicca, che però non mi ha entusiasmato, quindi non avevo pensato di unirmi pure a dei gruppi, ho avuto questo barlume di quest'idea che mi è balenata così per un periodo, poi mi sono resa conto che non era un percorso in linea con il mio pensiero. Avevo un amico che praticava, ma praticava cerimoniale, insomma era impelagato in cose che riguardano proprio magia, alta magia, eppure quello non mi piaceva, ho provato a studiare poi dopo pure quello, a parte diciamo concetti di ermetismo che ritengo molto interessanti, quindi tutta la parte alchemica, poi per esempio non mi trovo in linea col pensiero dell'alta magia per quanto riguarda la cerimoniale, la goezia, tutte quelle cose lì, non mi quadrava, c'era qualcosa pure lì, una spia che si è accesa e mi diceva che non era. Quindi poi mi sono diretta su un approccio differente che potremmo definire più eclettico, però approfondendo proprio dal punto di vista delle tradizioni, del folklore, quindi basandomi qualcosina pure sull'estero, ma adesso negli ultimi anni soprattutto su quello che riguarda il territorio italiano, perché ovviamente è il posto dove siamo e su cui c'è una connessione energetica proprio per nascita, quindi non ha senso, per quanto tante pratiche siano affascinanti, esterofile e esotiche o quello che ti pare, comunque non ha molto senso poi se sono scorporate dal luogo d'origine, quindi se sto qua è giusto che mi dedichi alle cose di qui. Certo, Radia, quindi possiamo dire che stai facendo comunque un percorso che è radicato nel territorio, cioè stai cercando comunque di approfondire appunto le Sì, radici in sì, questo sì, senso. sì, sì, E sì, sì. per te che importanza ha proprio la questione della radice e del radicamento? Allora, parti da un discorso che è proprio energetico, perché tu per lavorare in un determinato territorio devi conoscere l'energia del territorio, devi conoscere da dove vieni, devi conoscere la tua linea familiare, che origini ha, che cosa c'è nelle zone di origine, che cosa c'è nel posto dove sei. Quindi è un discorso proprio energetico che ti lega a determinate situazioni e quindi dovrebbe essere naturale partire proprio da questo. Per cui il discorso di fondo, almeno il punto di partenza è quello per me. Poi, ovvio Certo. che uno si documenta anche su altro, però in linea di massima l'interesse fondamentale del momento, almeno negli ultimi anni, è questo qui. Cioè capire proprio la connessione con il luogo. Ottimo, ottimo. Ascolta, io ieri ho partecipato a una live e mi è stata fatta una domanda nella quale mi si chiedeva che cosa significa essere strega oggi. La rimbalzo a te perché mi ha lasciato, cioè è stata una domanda che mi ha fatto piacere, però È una bella domanda. contemporaneamente, sì, esatto, è una bella domanda e lì per lì ti lascia un po' perplessa. Piazzato, Sì. sì. Quindi niente, te l'ho voluta rimbalzare perché sono gentile e simpatica, quindi te l'ho voluta rimbalzare questa cosa. Allora, al di là della difficoltà, perché sembra che ci siamo tanto evoluti e sdoganati riguardo certi discorsi, ma in realtà nemmeno tanto, perché comunque ancora al di fuori determinate cose sono viste in maniera un po' strana, sia per diversità di pensiero che per altre fisse del singolo. Secondo me quello che caratterizza la strega, a parte un discorso di tipo energetico, come abbiamo detto, è proprio l'allineamento con tutta una serie di forze, quindi del territorio di cui parlavamo prima, ma tutta una serie di energie poi che gravitano attorno ai luoghi, alla genius loci, gli elementi, cioè proprio di connessione, di ciclicità stagionale.
quindi è diciamo un lavoro di rafforzamento della capacità di connettersi, di allinearsi con tutto quello che c'è attorno. E non è proprio facilissimo, però insomma si può fare. Sì, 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 no, sono assolutamente d'accordo con te. Anch'io ho detto qualcosa del genere, magari, insomma, senza approfondire più di tanto, però effettivamente sono molto, molto d'accordo con te. L'importanza anche del radicamento, lo dico Sì, sempre questo. Per radicamento intendo anche interiore, cioè non sì, significa sì, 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 anche un sì, radicamento sì. interiore nel senso di avere coerenza energetica tra ciò che c'è dentro e ciò che c'è fuori. E questo è un lavorone, quindi definirsi streghe oggi è un lavorone, questo è È un sicuramente. lavorone, ma perché sì, perché il lavoro che hai detto pure tu parte comunque da dentro, quindi è pure una questione di lavorare su un equilibrio, cioè io non posso essere armonizzato con il resto se al mio interno non c'è la giusta, il Certo, giusto dosaggio sì, sì, sì. delle varie parti, chiamiamole così. Assolutamente Quindi sì. Quindi è è tutto. una costante spinta alla ricerca dell'equilibrio e dell'armonia. Sì, Questo, insomma, sì. è un po' un equilibrismo costante, È un ecco. equilibrismo, è un po' comunque camminare sul filo, Sì, sì, sì. solo che il filo è il limine tra dentro Mondo. e fuori e di qua e di là. Esatto, sono assolutamente d'accordo con te. E invece, adesso che abbiamo definito un po' in linea generale strega, come possiamo definire secondo te la stregoneria? Perché il termine, è vero, anche il termine strega è stato sempre bistrattato nei tempi antichi, nei tempi moderni, è molto difficile definire strega ed è molto difficile anche definirsi strega, cioè immagino che anche tu il giorno in cui, lo ricordi benissimo il giorno in cui hai deciso di definirti strega. Sì, e ti dico che non è un termine che allora, è un termine che porta un carico di pesantezza, perché ha sempre avuto un'accezione negativa, per cui cioè io a volte faccio fatica a dirlo, lo scrivo, ma a volte non riesco a dirlo. Lo posso scrivere quando scrivo gli articoli, quando però a pronunciarlo si sente quel peso gravoso di tutta una serie di cose che si è trascinato dietro nel corso dei secoli, perché parliamoci chiaro, è nato con un'accezione negativa, cioè la visione che c'è nell'immaginario collettivo, anche adesso che la cosa è sdoganata, è sempre la stessa. Cioè, il primo pensiero è chissà che fa, chissà che cose negative, chissà che... Cioè, Fa è il rimasto male quello... degli altri, manda il Il male agli altri, mette male, il ti malocchio, guarda storto, augura il chissà che... male. Sì, Brava. esatto. Esatto. Quindi c'è il peso di quella cosa. Cioè, forse dovremmo anche trovare un altro termine. Ma sì, forse Più... è molto difficile. Guarda, te ne parlo veramente con grande apertura mentale di questa etichetta, perché in tanti hanno parlato della difficoltà di definirsi streghe, perché da un lato c'è tutta questa pesantezza di cui parlavi tu, e dall'altro nel momento in cui fai un lavoro, la via difficile, diciamo, Sì. anche sentirsi adeguata a quel titolo in tutta la sua solennità, cioè l'aspetto, diciamo, Eh più sì, solenne, diventa comunque difficoltoso. Quindi definirsi strega con nonchalance non è molto facile, sia per un motivo che per l'altro. Io ora non lo so se riuscirei a trovare un altro modo di definirmi, perché in effetti io, la mia cultura è la cultura sarda, quindi penso in sardo ho la mia cultura specifica, perché la cultura sarda è un dislivello culturale all'interno dello Stato italiano, ehm, e quindi esistono delle parole specifiche per indicare quello Stato che io penso di rappresentare. Il mio nickname è Jana Sagoga. Jana in sardo significa fata, tendenzialmente, comunemente, ma rappresenta molto di più perché rappresenta la porta dell'ultrasensibile, rappresenta, diciamo, quel luogo in cui ci si può spostare attraverso le dimensioni. ok. Invece Sagoga, che vuol dire la strega letteralmente,
rappresenta sì la strega, però diciamo che questa rifunzionalizzazione di una figura sacerdotale probabilmente, Ok. alla quale è stato attaccato tutta una serie di demonizzazioni, succhia il sangue ai bambini, si trasforma in gatto, insomma, si trasforma in animali, tutta quella roba là. Quindi io ho voluto fare quest'unione fra questi due aspetti molto controversi della nostra mitologia tradizionale, cercando di trovare un po' un'unione fra questi due aspetti. Attenzione, la Iana non è sicuramente la fata dolce e gentile, cioè anche la Iana è crudele, porta Eh sì, avanti, diciamo, insomma, un po' come l'ha fatta anche nel mondo nordico, no? Nella mitologia sì, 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 nordica, che sì, non sì, è sì, sì, proprio sì. bellina, carina e coccolosa, no, non è proprio così, Ma diciamo. guarda, io avendo origini siciliane e come dicevamo tempo fa, eh, il, diciamo, il culto delle fate, per esempio, in Sicilia è molto sentito, quindi tutto ciò che è stregoneria e fate sono perfettamente congiunti, cioè sono sovrapponibili. La figura della fata, la figura della strega è la stessa praticamente, parlando proprio. Poi che ci siano varie definizioni in base alle zone, quindi possono essere donne di fora, possono essere mavare, possono essere, chiamano, però di base c'è sempre questo concetto fatato di questa creatura che si muove tra i mondi, che forse non è di un mondo, non è dell'altro, è una Esatto, una cosa creatura ibrida, diciamo. di mezzo, sì, è qualcosa di mezzo. E c'è anche in altre parti d'Italia questo concetto, però, come abbiamo già detto in passato, probabilmente forse nelle isole ci sono delle cose che sono vissute diversamente perché sono rimaste anche in un circuito più chiuso, quindi sono percepite anche diversamente. Pure lì comunque c'è un dualismo, cioè nel senso le fate vanno di notte a fare dispetti ai bambini, annodano i crini dei cavalli o Esatto, sì, sì. le trecce ai bambini, se non li lasci da mangiare Si e non offendono. trovano la casa sistemata si offendono. Quindi c'è anche questo spirito un po' vendicativo, Sì, non sì. A necessariamente crudele. proposito di isole, ne approfitto visto che insomma capiamo l'energia isolana in un modo o in un altro. Secondo me, vabbè, a parte il fatto che nelle isole comunque tendenzialmente ci sono delle manifestazioni diverse sotto tutti gli aspetti, cioè abbiamo anche, non so, da un punto di vista della biologia, abbiamo delle Sì, specie particolari, da un punto di vista geologico abbiamo delle particolarità, insomma, sotto tutti i punti di sì, vista, anche da un punto di vista culturale, effettivamente, le dinamiche culturali si svolgono in modo diverso rispetto al continente che sì, comunque è più aperto, quindi anche le influenze, i sincretismi sono molto particolari e vanno analizzati alla luce appunto di tutte queste dinamiche molto certo. particolari. Però questa cosa del piccolo popolo in linea generale è molto curiosa perché non è soltanto qualcosa di europeo o mediterraneo, è qualcosa proprio di planetario, che nelle Sì, sì, isole ci sì, sia sì, proprio un rapporto molto particolare con quello che può essere collocato come l'elementale della terra alla fine, sì, si certo, distingue, no? certo. Questo io lo trovo molto curioso, cioè le persone che comunque hanno una genetica o hanno un rapporto privilegiato con le isole tendono poi a essere molto più radicate, ad avere un rapporto con la terra molto molto forte. Cioè, volevo sapere cosa ne pensassi, insomma. Sì, allora, poi da voi secondo me è ancora più forte questa cosa, perché da voi è rimasta ancora più chiusa pure a livello culturale la cerchia. Meno male però, per esempio in Sicilia, che faceva parte della Magna Grecia, c'è stato un via vai, c'è stato di tutto, dai Fenici, i Normanni, i Celti, quindi c'è un'influenza ancora più mista e più variegata. Però questo discorso che tu fai, boh, forse è legato proprio a un discorso energetico a questo punto, io penso, perché il fatto che ci sia solo acqua attorno e che ci sia un micro habitat isolato sviluppa un po' non solo le piante e gli animali diversamente, ma secondo me c'è proprio viene vissuta. Tutte le persone che io ho conosciuto isolane hanno un radicamento particolare col luogo d'origine,
che io non ho mai notato in persone, per esempio, che hanno delle origini differenti, cioè di un entroterra qualsiasi, di un qualsiasi punto d'Italia. C'è qualcosa, non è che voglio portare l'acqua al nostro Sì, sì, mulino, no, no, però però è un indubbiamente dato di qualcosa secondo fatto. me c'è. Sì, Sì, è un dato di fatto. Cioè, a questo punto anch'io mi sono chiesta che potesse essere proprio veramente qualcosa di energetico, perché cioè, notiamo che c'è proprio una sofferenza. Cioè, nel momento in cui c'è un deradicamento in un modo o in un altro, c'è una sofferenza costante. Da noi, per esempio, è un topos di tutta la letteratura della nostra cultura, quella dell'emigrato, cioè qualcosa di strappalacrime, farebbe piangere chiunque. Io, per esempio, sono talmente radicata che non ho mai fatto più di un'allunazione fuori dalla mia terra, no? Per ok. dirti. Eppure io se sento non so, le canzoni tradizionali che parlano delle persone che partono, io piango come una scema perché cioè, mi empatizzo con questa cosa di queste È l'idea persone. del partire che ti disturba. Sì, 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 no, ma proprio dello sradicamento. Eh Quindi, sì. però vedo che effettivamente io, stando radicata qua, no, le persone che vanno e che vengono piangono sempre. Quindi io tra me e me ho detto, scò, questa gente piange, mi sa che rimango qua perché Non forse mi conviene. non mi conviene. Però intendo dire veramente che è qualcosa di molto profondo, di Sì, una sofferenza. viscerale. Sì, ed è anche un po' genetica, un po' etnica, diciamo, proprio dal radicamento nel territorio. Quindi ho pensato che potesse essere sicuramente legato anche a un'energia particolare che si È instaura molto probabile. all'interno Molto dell'isola. Comunque probabile. potremmo, insomma, studiarla meglio questa cosa insieme, se ti fa piacere. Beh, sai che c'è un'altra cosa, mo al di là di per esempio della Sicilia con tutti i passaggi di persone che ci sono state, le isole hanno una cosa, bene o male essendo chiuse, non dico che sono tutti imparentati, ma quasi. Quindi se c'è qualcosa pure a livello di energia proprio personale, si propaga e si rimoltiplica sempre nello stesso contesto, anche umano, come ti posso dire, un'ereditarietà forse anche Sì, da quel punto di vista, una memoria cellulare, sì, una sì, memoria sì. energetica più circoscritta che in un posto Sì, dispersivo. sì, sì. Potremmo un po' paragonarlo anche a un calderone. Io ogni tanto ci penso a Sì. questa cosa. Cioè, l'isola di Sardegna è come se fosse un calderone con vari elementi che poi vanno a formare, insomma, tutta la cultura generale. Sì, però, diciamo, in questo albero i rami quelli sono. Cioè, noi magari non siamo parenti, però i cognomi sono quelli, per esempio. Tu sai Sì, esattamente qual è il suo ruolo energetico in base al nome, perché i nostri cognomi sono parlanti, quindi sai esattamente che sì. tipo di ruolo ha nella sua comunità, se ha delle doti, che tipo di dote ha, e quindi è fantastica questa cosa, cioè La lavorare in un cosa contesto così ristretto è veramente, veramente bella. andrebbe indagata ulteriormente, Sì, bisogna farci uno allora per studio quanto sopra. riguarda la Sardegna, degli studi li ho fatti. Invece, per quanto riguarda le altre isole, mi servirebbe un aggancio. Quindi, se vogliamo lavorare insieme anche Ah, possiamo provare, con certo. altre sorelle, sarebbe sicuramente. Chissà che esce fuori. Dai, sì, sì, sarebbe interessante. Invece, tornando a questioni più attuali, Ok. a me è piaciuto molto il tuo modo di divulgare, anche perché, insomma, hai coscienza dell'utilizzo, di questi mezzi tecnologici moderni. Cioè, io mi rendo conto che tu, quando comunichi, ti rendi conto proprio del limite energetico che c'è nell'elettromagnetismo. Lo sento proprio. E quindi volevo sapere in che modo tu, a parte hai fatto esperienza di questo limite, ma anche in che modo hai superato questo limite. Allora, partiamo dal presupposto che per me tutto ciò che era social e tutto ciò che era, per esempio, presentarmi in video o fare era proprio fuori da ogni mia idea, ogni mio canone. Cioè io non ho mai avuto aspirazioni e velleità, diciamo, artistiche di dover presenziare. Cioè io mi sono sempre trovata molto bene a scrivere, per esempio, però purtroppo è il mezzo che ti ci porta a dover utilizzare poi determinate vie. Per cui io sinceramente a me piace scrivere. Parto da quel presupposto lì. Preferisco fare dei post scritti, degli articoli, e presentarmi per esempio in video nel 2019 quando ho aperto il canale per me è stata dura, ero molto impacciata, ero molto nel panico proprio perché
tu le persone comunque non ce le hai davanti, cioè è un video registrato dove sì, qualcuno può interagire, ma non è, già ecco, se parli in una live, fai una diretta, già funziona diversamente. È una cosa che rimane cristallizzata lì, quindi non è mai stata una cosa che mi ha entusiasmato più di tanto, perché secondo me toglie molto alla comunicazione, per quanto poi in realtà sembri così adatto come mezzo, secondo me non è completo, ecco, cioè non è come parlare dal vivo con una persona, non è un confronto. Quindi quello è una cosa che tuttora io trovo come un ostacolo, mi infastidisce un pochino. Ti infastidisce la non interazione, La non interazione a livello umano, perché poi alla fine è uno schermo con sì, gente che commenta, ma di cui tu non capisci nemmeno l'espressione quando commenti, cioè la gente è bello guardarla in faccia sì. e lì non sai mai, a volte non capisci nemmeno se sono seri o stanno scherzando o se sono infastiditi. Quindi c'è sto filtro di mezzo che non è, secondo me, gradevole, però bisogna farlo perché i mezzi di comunicazione sono questi. Però non è proprio il massimo per me, diciamo, non è la cosa che mi risuona più di tanto. Mi Cioè, sono dovuta forzare, ecco. sì, sì, no, vabbè, da questo punto di vista ti capisco benissimo, perché comunque devi imparare a calibrare, a canalizzare il tuo modo di esprimere la tua energia, di esprimere te stesso, rientrare in tutta una serie di criteri che è necessario utilizzare per un'efficacia generale, insomma, tutta una serie Ah, di cose, di strumenti che sì, sono funzionali per carità, però poi comunque limitano molto la capacità di comunicare o di condividere. Ecco, la sì, è condivisione, vero, è non vero. Ma so, pure, sai che c'è il social, pure il fatto che tu debba seguire delle strategie sul social, perché se no non vedono, perché se no l'algoritmo, perché se no toglie proprio un sacco di naturalezza. Faccio l'esempio, io ho sempre amato terribilmente Instagram perché ti puoi esprimere tramite foto, io amo fare foto anche se le faccio col telefono e magari le faccio pure male, mi piaceva, adesso ho perso pure un po' interesse da quando poi è diventato tutto incentrato sui video come l'altra piattaforma di cui abbiamo già parlato. Per cui la gente ha avuto un peggioramento della soglia dell'attenzione. Fare video è diventato sempre più difficile perché la soglia dell'attenzione ormai è di pochi secondi, cioè siamo proprio a dei livelli record. Le persone hanno poca voglia di leggere, hanno poca voglia di guardare video lunghi, però a quel punto dici: ma io come devo comunicare? Perché cioè diventa un problema da gestire proprio per una questione proprio pratica. Cioè, i mezzi di comunicazione, quindi video brevi, però nel video breve quante cose puoi dire? Non sarà mai completo, ne devi fare 200 che si ricollegano uno con l'altro, perché? Perché la gente non ha capacità. Eppure il fatto che abbiano rinunciato a leggere, cioè un testo di più di un tot parole viene percepito come una cosa fastidiosa, sintomatico, secondo me non siamo messi bene da sto punto di vista, cioè abbiamo peggiorato la situazione, perché le interazioni umane si sono ridotte dal vivo, cioè ormai facciamo tutto tramite un telefono, però pure quello che facciamo tramite il telefono ha dei tempi sempre più sì, sì. ristretti, è un po' boh, Sì, sì, no, no, da è questo strano. punto di vista, allora io dico sempre questo, per la mia condizione fisica, cioè il fatto che io ho deciso di radicarmi in questo territorio e non ho intenzione di sradicarmi, il mondo digitale, dei social è una manna dal cielo, perché per esempio Certo, io e te possiamo entrare in comunicazione oggi grazie a questo mezzo, se no io non ti avrei mai incontrata nella mia vita certo, e se tu non infatti sì. fossi venuta nell'entroterra sardo, per dirti. Oppure magari chissà quando sarebbe capitato. Invece il posto giusto al momento giusto, che è abbastanza tipico delle streghe, essere nel posto giusto al momento giusto, può capitare attraverso insomma, la tecnologia e questo mondo social. Quindi da questo punto di vista lo ringrazio. Però effettivamente per poter arrivare a questi momenti magici e mistici, devi fare dei percorsi assurdi e Esatto. soprattutto tantissima
cernita, molta cernita, per riuscire ad Madonna. arrivare a quella roba di sostanza, veramente tanta tanta. Questo mi spaventa un po' perché magari noi abbiamo allenato le capacità di discernimento attraverso gli Sì. anni di studio, attraverso la consapevolezza, ma coloro che si stanno approcciando per la prima volta a queste materie rischiano di prendere insomma, dei grossi abbagli in questo senso, no? Sì, ma te l'ho detto, c'è tantissima oltretutto disinformazione sotto tutti i punti di vista e su tutte le materie, non solo in questo campo, perché ormai il fatto di avere una connessione internet purtroppo autorizza chiunque a dire la qualunque cosa su qualunque argomento e magari a diventare pure virale, quindi spesso e volentieri ci troviamo davanti a delle cose che non sono né attendibili né niente, però magari sono state fatte in maniera talmente plateale che hanno suscitato o addirittura in maniera talmente stupida, cioè delle cose proprio becere, però che hanno un successo strepitoso. Questa è un'altra cosa che mi intristisce molto del mondo social, per esempio. Però, come hai detto tu, effettivamente io ho avuto modo di conoscere tante persone valide che altrimenti non avrei potuto incontrare perché magari qualcuno è addirittura all'estero o in altre città d'Italia dove c'è una distanza immensa e non potrei sicuramente andare tutti i fine settimana. Per cui il lato positivo c'è, però siamo anche subissati da tutta una serie di informazioni scorrette, di gente che si improvvisa. È difficile fare una cernita, come hai detto tu, è difficile proprio. Non... Sì, dai, diciamo che ci sono dei lati positivi e che comunque, insomma, fa tutto parte della via difficile che abbiamo scelto come estremo. Ovviamente. Mettiamolo nel calderone, insomma. Però sì, effettivamente, insomma, sarebbe meglio riuscire, non so, creare per esempio una piattaforma dove ci sono tutte persone che hanno una metodologia più rigorosa, con le quali si può fare condivisione vera e propria. Ma non so, pensiamoci su, magari potremmo crearla Ci una inventiamo piattaforma di questo tipo. Solo- magari settoriale, che ne so, un argomento specifico. Allora tu sai che lì troverai... Esatto, ma magari ognuno si specializza in qualcosa, perché comunque gli sì, argomenti anche, esoterici sono come enormi, no. quindi ognuno si specializzerà in qualcosa di più specifico e poi si condividerà tutti insieme, cioè sarebbe proprio l'ideale. Poi è anche Sarebbe vero però bellissimo. che noi siamo anche alla ricerca magari di persone che vorrebbero approcciarsi a questo tipo di materia, a questo tipo di studi in modo funzionale, rimangono sempre resti a farlo proprio perché vedono tutta questa bolgia infernale e dicono Dio chi me lo fa fare, aspetta che rimango, mi faccio zapping in televisione che forse Sì, è sì, sì, meglio, sì, no? sì, sì, è vero. Oppure incorrono per inesperienza in cose totalmente sbagliate. Di questo Sì, discorso abbiamo già parlato in precedenza, io e te, sì, sì, sì. per cui ti trovi, io penso penso, ma se io a 15-16 anni avessi avuto l'interesse, mi fosse balenato questo interesse e avessi avuto i social all'epoca, ma quante cantonate avrei potuto prendere? Poi magari uno pure ha una sensibilità diversa, una cosa, però comunque il ragazzino si entusiasma facilmente, quindi quando vede cose particolarmente scenografiche o improntate in un modo che colpisca piuttosto che magari su un'impostazione più, tra virgolette, passano in termine accademica, è logico che si butta sulle cose scenografiche, non un po' perché è l'età, un po' perché ormai c'è questa percezione che lo studio è un nemico. E non lo so, io sinceramente, tu che avresti fatto? Te la faccio io una domanda, tu che avresti fatto se a 15-16 anni ti fossi trovata con un telefono in mano in questo marasma di cose? A 15-16 anni ero una tossica, cioè mi sarei intossicata immediatamente di qualunque cosa, cioè lo ammetto con molta tranquillità, cioè il mio approccio con i social è stato da tossina totale, perché è una roba che ti dà questa mania di onnipotenza, è la conoscenza a portata di mano, la condivisione, conoscere persone ovunque senza Sì. spostarti, cioè una roba che ti dà la testa. Io ammetto, l'ho fatto in altri video, di aver avuto problemi
proprio di attaccamento con Facebook, per esempio, una cosa che io mi sono preclusa ancora oggi. Ti posso dire la data esatta in cui ho disattivato il profilo Facebook, Ma perché dai, è stato un momento della mia vita in cui ero tossica di questa roba e lì ho detto no, cioè no, no, questo no, non si guarda, può no. fare, questo non va bene. Mi ha dato proprio alla testa questa possibilità di spostarmi senza spostarmi, c'è stata proprio una botta di... Ma sì, eh, perché alla fine è bellissimo, il concetto è usato bene. Io dico sempre, i social, noi abbiamo un mezzo fantastico che un buon 70% delle persone, forse qualcosina di più, usa proprio male. Perché sì, ci può stare la cosa ridanciana, il divertimento, pure io ogni tanto faccio delle cose un po' così da stupidina per rallegrare la situazione, però si è perso un po' pure la serietà di tante cose, viene tutto buttato sulla spettacolarizzazione e poco poi sul succo del discorso. E quindi te l'ho detto, questa è per me un'altra cosa proprio ostica. Io non riesco, io pure il fatto di usare per esempio TikTok, io mi sono dovuta forzare. Avevo aperto un account 2 anni e mezzo fa forse, che poi mi hanno chiuso così, non si è capito perché questo account è stato silurato. così, stavi antipatica Anche, a TikTok. ma che ne so, no, ma secondo me segnalazioni, perché comunque c'era tutta una serie all'epoca non c'era, il Witch Talk non era così popolato, per cui c'erano un sacco di persone che venivano e ti mettevano le preghiere cristiane, ti volevano esorcizzare, quindi secondo me è stato segnalato in massa e stava a 3-4 mila followers, non era proprio così scarsino. Quando me l'hanno chiuso, io ho tirato un sospiro di sollievo lì per lì, ho detto, ah, meno male, guarda, perché a me non mi piaceva proprio mettermi lì a fare questi video, spiega, fai. Poi all'epoca erano molto ancora più limitati, adesso puoi arrivare a 3 minuti, e all'epoca erano proprio super condensati, con ste manine, indica qua, scrivi la scritta, metti la cosa, non mi piaceva. Quando me l'hanno chiuso, ho rosicato, dico la verità, però da una parte ho detto, meno male, perché proprio non mi sentivo a mio agio. Poi però mi sono resa conto che effettivamente ormai ha rimpiazzato tutti gli altri canali. Avevi necessità per poter far arrivare il tuo messaggio. Sì, perché comunque avendo il canale, avendo YouTube, per esempio, molta gente che ha YouTube non ha altri social. Io ho scoperto che ci sono tantissime persone che usano YouTube ma non usano altri social, magari Facebook, ma per esempio non hanno Instagram, non hanno TikTok, non usano altre piattaforme tipo Twitter. Quindi raggiungi una parte lì. Però ci sono tante persone, per esempio, che io ho portato sul canale da altre piattaforme, Certo. tipo TikTok. Effettivamente per questo discorso qui funziona, però devi trovare il tipo di messaggio giusto, Certo. anche perché sei in un posto tendenzialmente frequentato da molti giovani, la fascia d'età è molto bassa, ci sono anche persone grandi, però tendenzialmente il clou è dai 13 ai 25. Diciamo che io Proprio sono pure la una fascia più cariatide. giovane, la fascia più giovane. Allora, io infatti a proposito di questo ti volevo chiedere, ho visto che comunque diciamo che gli argomenti esoterici sono stati talmente sdoganati che vanno parecchio di moda sui social appunto come TikTok, eccetera, perché comunque io faccio ripetizioni da tantissimi anni e quindi frequento questi ragazzi giovani e mi tengo informata un po' da loro. E loro mi raccontano che comunque va molto di moda. Guarda, guarda questa strega che ho conosciuto, guarda quest'altra strega che ho conosciuto. E Ah ogni tanto, sì? sì, sì, ogni tanto gli sento dire delle cose che dico, senti, ma tu sei sicura che questa è una strega? Cioè, ma tu sei sicura che questa persona sta dicendo veramente una cosa importante? L'hai verificata questa notizia? E sai che non ci ho pensato, infatti volevo chiedere a te, sì, ma tu devi imparare comunque a fare una ricerca, a verificare quello che dicono gli altri, Esatto. anche quello che dico io, perché magari il giorno sono storta e ti ho detto una sciammenza gigantesca e tu la prossima volta quando vieni da me mi dici, senti cara, mi hai detto una sciammenza gigantesca, mi hai detto così e così, io invece sono andata a verificare ed era l'esatto contrario. Ti chiederò scusa e imparerò qualcosa di nuovo anch'io. Ma infatti. Ah, davvero? Si può fare questa cosa? Sì, si può fare, è bellissimo fare questa cosa. E quindi io, visto che tu frequenti TikTok, vorrei anche il punto di vista, diciamo, adulto di questo aspetto. Eh, Volevo capire se era una percezione mia, da esterna che non conosce questo mondo o se effettivamente questo che ho appena detto è verificabile, insomma.
Allora, qui il problema è iniziato sul TikTok americano, sul Witch Talk, perché poi la sezione, diciamo, dedicata con l'hashtag dedicato è Witch Talk. È partito da quell'americano dove c'è un minestrone di roba, e infatti ne ho parlato pure di sta cosa, cioè un mischione ovviamente di roba che è filo Wiccan, poi adesso è subentrata stregoneria tradizionale cornica e pure gli americani si sono messi a fare queste cose inglesi. In mezzo c'è una marea di New Age, leggi d'attrazioni, però comunque fanno un minestrone di cose assurde, spesso pure inventate, pratiche voodoo, però tutto mischiato, quindi un eclettico però spinto allo stremo proprio, cioè fuori canone, fuori contesto, per cui è troppo di tutto e non c'è più una distinzione culturale, c'è un'appropriazione culturale spaventosa, soprattutto in America, per quanto riguarda le pratiche, perché è vero che c'è una popolazione molto mista dal punto di vista etnico, però c'è pure gente che non appartiene a un determinato gruppo e usa in maniera impropria delle tecniche, delle pratiche, delle cose che non appartengono alla sua cerchia, che magari sono pure delle cose, come dicevo in qualche video fa, delle pratiche chiuse. Quindi è esploso sul frangente americano. Su TikTok in Italia questo genere di cose sono arrivate posticipate, quindi diciamo 2 anni e mezzo fa, e all'inizio ce n'erano poche e adesso invece è diventato un macello bestiale qui, perché c'è veramente di tutto e ci sono lobby faide, gente che un po' di tutto, che litiga. La cosa strana è che io di pagine di divulgazione di persone un po' più grandicelle raramente ne vedo, cioè sono tutti ragazzini. E per ragazzini ti dico dai 16 ai 25, vabbè, io perché sono un po' datata, per me 25 sei ragazzino. E mi chiedo, ma effettivamente tu a 20 anni, a 15 anni, a 21, 25, che tipo di esperienza puoi aver fatto? È questa la domanda che io mi pongo tutte le volte. Perché loro insegnano, loro si ergono su un piedistallo e pretendono di insegnare. Quando poi nessuno, cioè io non ho mai per esempio avuto la pretesa di insegnare, io parlo di quello che faccio, di quello che leggo, di quello che studio e al limite ti posso consigliare un libro, proprio nella migliore delle ipotesi, però per esempio non do informazioni su pratiche, proprio non evito, perché che ne so io chi c'ho davanti. E invece no, fai questo, prendi quello, quest'erba, quell'altro, mischia questo, mischia quell'altro. Ho visto delle cose veramente imbarazzanti, ma al limite del pericoloso. Più cose proprio che sono inventate, che io non so veramente da dove le prendono, presumo veramente dai canali americani, ma cose che non hanno proprio una logica proprio a livello esoterico, al di là della stregoneria, ma proprio a livello esoterico. Non hanno proprio, non c'è conoscenza nemmeno degli strumenti, degli oggetti, dell'abbinamento di erbe, di cose, sono cose prese e buttate là. Così. E quindi la situazione è questa, di gente un po' più grande, ce n'è veramente pochissima, pochissima, pochissima proprio. Guarda, a proposito di questo, infatti vorrei dirti, allora, innanzitutto che nella mia tradizione si inizia a 25 anni, quindi figurati, cioè, prima di allora, cioè, ciao, Niente. Guarda, ascolta, più stai vicino e più guardi da vicino meglio è, basta. Dopodiché Ok. sei piccolino e basta, così, funziona così. Dopodiché invece volevo dire anche quest'altra cosa, che spesso per sincretismo si pensa insomma, che il sincretismo indichi mischioni varie di cose generali, cioè a prendere pezzi da un posto all'altro io li sincretizzo. No, cioè il sincretismo è una dinamica dal basso, cioè quando dal basso
delle culture o delle società specifiche decidono di unire più elementi per qualche evento, qualche dinamica specifica che si è creato in quel dato tempo e luogo. Non è che adesso, perché siamo globalizzati ed eradicati tutti quanti, tu prendi un pezzo di una cosa, un pezzo di un altro, come se fosse al supermercato che puoi mangiare le fragole a dicembre. Non funziona così, a livello esoterico non può funzionare in questo modo. Quindi sicuramente questa cosa delle pratiche massificate, unite, è veramente, a parte che è di dubbio gusto, come usi dire tu, e sono Sì, completamente sì, non mi d'accordo, piace proprio. però è anche pericoloso, è molto pericoloso. È pericoloso per l'identità culturale di quelle etnie, di quelle culture che praticano quel tipo di ritualità in modo molto magari misterico, chiuso, Certo. con tutta una serie di ritualità, perché a quel punto si rischia veramente la banalizzazione e quindi la dispersione culturale di quegli elementi. E poi è rischioso anche perché determinate pratiche l'essere umano moderno non è in grado di capirle, non è che schiacci il bottone spegni e si spegne, non funziona così. Quindi Ma guarda, c'è stata un'epidemia, io la chiamo epidemia, poi sono delle ondate cicliche e ogni tipo anno e mezzo, due, salta fuori una moda nuova. Quindi, vabbè, la Wicca è andata avanti per un sacco di tempo, per carità, alla fine è un culto serio se uno lo fa seriamente. Io non critico il culto, la tradizione, gli usi e i costumi di nessuno, tutto va fatto nella maniera seria. Però poi sono arrivate tutta una serie di ondate e c'è stata un'ondata in Italia, per esempio, di gente che voleva fare voodoo. Ma il voodoo è una pratica chiusa, afrodiscendente, ma se tu sei bianco, ma chi chiami che non ti risponde nessuno? Cioè, è anche quello il discorso, siccome lì c'è tutto un lavoro con gli antenati di radicamento con determinati territori e con determinate energie specifiche e divinità e tramiti con la divinità, che sono tipici di una determinata etnia, tu che sei bianco, senza offesa, ma che cavolo vuoi contattare? Ma chi ti risponde? sì, sì, sono d'accordo con te. Guarda, a proposito di questo e di sincronicità, l'eclisse è stata una tragedia, cioè io vedo collegamenti ovunque, sto rischiando veramente, tipo a Beautiful Mind, mi ricovereranno sicuramente, però questo è davvero interessante. Sto preparando un'intervista con una persona che io stimo moltissimo, una donna sarda che è il mio mentore per tantissime questioni, ed è famosa per tutta una serie di cose, però c'è l'aspetto della sua competenza antropologica che è sempre messa in secondo piano, quindi io voglio intervistarla e stiamo parlando della dottoressa Claudia Zuncheddu. Lei ha un rapporto viscerale con il Nord Africa e con i popoli berberi nello specifico. Ok. Perché per il fatto che che è un medico, per il fatto che è una donna che ha amato sempre girare il mondo per tanti motivi, ed è riuscita a trovare un connubio molto molto interessante con questi popoli. E lei oggi l'ho sentita per programmare questa intervista e mi diceva che si è ritrovata in modo quasi magico all'interno di questo convegno nel Benin, proprio sulle pratiche voodoo. Lei si è ritrovata una delle 10 relatrici internazionali a Ok. parlare di questo argomento, cioè secondo la sua esperienza esterna, diciamo, e ha detto mi si è aperto un mondo veramente, veramente assurdo, perché vederlo nel suo contesto specifico, con le autorità di quel mondo, che appunto è una pratica molto chiusa, sfata tutta una serie di miti tipici dell'Occidente, no? Sai, quella roba che arriva in Occidente, la prendono, la demonizzano, poi la buttano in un angolo, allora quello la riprende, la banalizza, eccetera, eccetera. Quindi a proposito di questo, spero presto di approfondire veramente in modo interessante questa questione del voodoo. Io non ero cosciente che in Italia ci fosse stata questa ondata, quindi spero Ah, di c'è fare stata, c'è stata. sì, sì, di fare un servizio in questo senso qua. Però riguardo le demonizzazioni ci sarebbe tanto lavoro da fare a radio, perché veramente la disinformazione e le demonizzazioni stanno veramente banalizzando e togliendo profondità a tutti questi argomenti. Persone come te faticano poi effettivamente a essere credibili nonostante la metodologia rigorosa, Eh, l'attenzione, lo studio, eccetera. Quindi in questo senso sono una tua alleata, sappilo che meno male. sono una tua alleata. Mi metto al tuo fianco per combattere questo sistema crudele, diciamo, la nuova inquisizione, come mi piace chiamarla. La nuova
Inquisizione, ma veramente sì, poi siamo bombardati su vari frangenti, siamo bombardati dalla nuova Inquisizione, da quelli che vengono ancora lì cercando. A me ieri c'era una che cercava di convertirmi, di farmi tornare sui miei passi sotto un video di TikTok, quindi con preghiere e cose varie. E poi ci sono quelli invece che remano contro perché, cioè, mi è capitato di parlare con persone, per esempio, che hanno detto: beh, ma l'appropriazione culturale non esiste più, ormai siamo in una società globalizzata, non ha senso. Ma come non ha senso? Io gli ho spiegato: guarda che le pratiche chiuse sono chiuse sono o su linea familiare o su linea territoriale, insomma, di zona, o per motivi religiosi. Se sono chiuse e misteriche e iniziatiche, non è che tu domani mattina ti svegli, ti compri un libro sul voodoo o sulla santeria o su quello che ti pare e ti metti a fare cose, perché non hai avuto un'iniziazione. Questa è gente che comincia da piccola a seguire determinati percorsi, cioè non è che ti puoi svegliare una mattina e sei. Ma stessa cosa come per esempio questa esplosione dello sciamanesimo, c'è un ritorno, un'esplosione di sciamanesimo poi ispirato a nemmeno lo sciamanesimo nostrano, nord europeo, quindi Siberia, tutte le zone della Scandinavia, ma sciamanesimo sudamericano, quindi che viene Centro e Sud America, e c'è un'esplosione di autoproclamati sciamani che io dico, allora, è comunque una pratica iniziatica, tu di, che ne so, Milano o di un altro posto, cioè lo sciamano che ti ha iniziato, lo sciamano vero, dove l'hai trovato? Io sempre questa domanda mi faccio. Cioè, c'è gente che se n'è andata in Sud America per anni a studiare e poi è tornata, ma ha fatto una preparazione di anni. Io non credo che tutti questi che noi vediamo sul social, autoproclamati sciamani o curandere, siano poi effettivamente. Anche il curanderismo è una cosa che si fa in linea ereditaria. Cioè, perché oltretutto con tutte le cose belle che abbiamo noi sul nostro territorio a livello di folklore, a livello di tradizioni, ci sono delle cose di impronta sciamanica, basta pensare al tarantismo in Puglia, per esempio. Perché ti devi andare a sbattere su una cosa sudamericana? Ma la globalizzazione, ormai siamo liberi di fare quello che vogliamo. No, perché io lo trovo una mancanza di rispetto per le Sì, altre culture. però Aradia, ti posso dire un punto di vista molto dal basso, per esempio, da me che Ok. sono super radicata. Però anche le persone che, non so, si definiscono streghe nuragiche o sciamani nuragici, senza sapere praticamente niente di quanto riguarda le energie e la sensorialità specifica che bisogna avere all'interno, diciamo, del contesto territoriale specifico, anche quello io lo trovo una mancanza di rispetto, cioè Certo, non è ma che tu qualunque pratica. ti sradichi per tantissimi anni, vai all'estero, prendi un pezzo di questo e dell'altro, vieni qua, lo sincretizzi, prendi un po' di terra che c'è qui e trasformi in un rito che comunque vendi ai turisti il fine settimana quando ci sono le occasioni delle sagre. Cioè, io adesso non voglio fare attacchi a No, nessuna no, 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 però è specifica, giusto. non voglio Perché fare, però molte cose mi spaventano e mi preoccupano perché, voglio dire, ci siamo persone qua su quest'isola in tante. Cerchiamo di continuare a lavorare con le energie del territorio, con molto dolore, con molta fatica. Poi ti ritrovi questa commercializzazione, banalizzazione di riti o di conoscenze antiche che fanno veramente, veramente molto male perché esatto. sono delle pratiche che devono rimanere chiuse. Sono delle pratiche che devono rimanere chiuse. Ma Tu, soprattutto non fatte per così, per fare lo spettacolo alla sagra no, o a men che scopo di meno a scopo di lucro, lucro. a Allora, scopo di lucro, ma se c'è con lo una sciamanesimo, legge, se c'è una con lo legge nella sciamanesimo. tradizione sarda, una fondamentale più di tutte, è che non puoi ricevere compenso di alcun tipo per un servizio nei confronti di un membro della comunità o di un membro esterno che ha bisogno, altrimenti perdi la dote che ti è stata Ecco, data per eredità familiare. Cioè, questo è. per Quindi, perderla prima devi averla. ah, sì. Per perderla, evidentemente gente che non ha niente da perdere.
Probabilmente, però a me fa molta paura questo aspetto qua, molta paura, ma nel senso che procura dei danni alla fine, perché risulta appunto una banalizzazione, e quindi non so, viene buttata, è come dare le perle ai porci, come si dice, no? È molto pericolosa questa cosa. Che ti devo dire, so cose a cui assistiamo in tutti i settori, perché c'è pure gente, l'ho detto, a parte questi corsi per esempio di sciamanesimo che ti dicevo, cioè sono tutte cose poi alla fine quasi piramidali, sono tutte cose che hanno dietro poi questi retreat, questi ritiri, fanno queste cose a pagamento, oppure gente che io faccio lo sciamano però ti faccio il reiki che c'entra con lo sciamanesimo? Io addirittura ho assistito, questa cosa la dico sempre nelle live, il famoso sciamanesimo, no, reiki celtico, siamo arrivati a dei livelli proprio che... Ma poi perché poi celtico fa figo, no? Quindi ci ficcano celtico ovunque. reiki Quindi sì, celtico, però ogni tanto fa figo anche tutto ciò che è orientale, quindi sì, ficchiamoci la roba orientale come ovunque. no? No, cioè, per carità, io dico questo, gli strumenti sicuramente sono importanti, sono funzionali per la ricerca interiore, sono funzionali. Quando incomincia però a fare questi pastrocchi, si rischia veramente prima di tutto di perdersi interiormente, Sì, perché stai, diciamo, tamponando le tue necessità, cioè senti il bisogno, magari una spinta anche nel ricercare quell'argomento, anziché studiartelo, lo prendi, lo mastichi e lo risputi. È questo che stanno facendo di fatto. E questa cosa è pericolosa perché è pieno di cose masticate in giro ovunque. Io e te ci inciampiamo. ma perché fai troppe cose? Io lo dico sempre, chi fa troppe cose tutte insieme non ne fa bene nemmeno una ne devi fare, concentrati su una fatta bene. Per carità, uno può avere anche dei cambi di rotta. All'inizio pure io ho avuto degli svarioni, non ero sicura di quello che stavo facendo, non ero sicura di quello che volevo fare. Tante cose ci sono arrivate anche relativamente tardi. Però è anche normale, no, che uno abbia dei dubbi o dica aspetta, questa cosa forse non è tanto adatta. Però non vuol dire che tu devi prendere il suo famoso calderone e buttarci tutto dentro alla rinfusa, un po' di quello, un po' di quello, un po' di sciamanesimo, un po' di reiki e poi la cristalloterapia e poi ci metto in mezzo un'altra cosa e poi il voodoo e poi la santeria e poi faccio una cosa di quella. Io ne vedo tanti che fanno sti minestroni e sinceramente per me rimangono dei minestroni dove tu non ti sei concentrato bene su una cosa. Bastava una fatta bene, per come la vedo io. Poi, per carità, per conoscenza personale puoi Certo. anche studiare le altre cose, ma non puoi dire che sei un praticante di tutto, perché cioè, le energie le devi incanalare su una cosa, secondo me. Poi magari c'è qualcuno che potrà smentire questa cosa che io dico, però secondo me è una dispersione inutile questa. È Sono dispersione d'accordo. proprio. Senti, Radio, io mi ero fatta una scaletta dove trattare degli argomenti per dare un'infarinatura generale. Effettivamente mi sono resa conto che parlando di una cosa e di un'altra abbiamo trattato tutto, tranne un ultimo argomento, così andiamo in chiusura. Ed Vai. è, secondo te, la strega attuale, che tipo di rapporto dovrebbe avere con le istituzioni e per esempio nel caso specifico con l'accademia? L'abbiamo nominata poco fa, così un po' di sguincio, però effettivamente è importante riflettere quando noi consideriamo la stregoneria soprattutto studio, dopodiché pratica, Okay. no? Persone Sì. come me, come te. Nello studio, il tipo di approccio allo studio, in che modo poi si deve rapportare con le istituzioni e con l'accademia nel caso specifico, a parer tuo? Allora, oddio, questa è una domanda difficile. Questa è veramente una domanda difficile. Sì, lo so che è una domanda difficile a radio. Eh, In effetti la questione è sempre la stessa, l'autorevolezza e l'autorità. Cioè, l'autorità non sempre è autorevole, quindi noi streghe che abbiamo la tendenza alla ribellione interiore, oh, comunque, al mettere sempre in discussione qualunque cosa, comprese noi stesse costantemente, perché ovviamente le crisi e le emergenze per le streghe sono non pane quotidiano, cioè proprio aria praticamente. E quindi questa è una nostra tendenza generale. Ehm, Però ecco, io dico questo, una via di mezzo, secondo te riusciamo a trovarla in questo momento specifico, anche alla luce dei social, alla luce della disinformazione, alla luce di tutto ciò che abbiamo detto finora? Secondo te riusciamo a trovare un'ancora, diciamo, una via? secondo me qui la strada è lunga.
non è così facile No, come... non è facile. Non è facile, secondo me qui ancora già il fatto che certe cose siano state sdoganate e a quanto pare stanno pure prendendo una brutta piega, io non so se in realtà faccia bene al fenomeno o sia una cosa che lo sta addirittura buttando sul ridicolo, come ti posso dire, eh, sul preso poco seriamente. Sì, sì. Perché è una diffusione troppo, cioè Troppo massiccia, troppo improvvisa. massiccia. Io prima o poi dovrò fare questa domanda a chi mi segue, perché voi vi volete avvicinare a un discorso di questo tipo? Cioè, qual è la molla che ti spinge? A me questo interesserebbe sapere, prima o poi lo farò, perché vorrei sapere proprio che cosa mi rispondono. Cioè, secondo me l'interesse, cioè su 10 persone, no, che vogliono, secondo me quelle poi che hanno l'interesse vero, so poche, forse saranno un paio. Saranno un paio. Cioè, quella Cioè tu spinta interiore così profonda da sì, voler veramente scavare, continuare, condividere, probabilmente è veramente per pochi. io te l'ho Poi detto, di tanta gente con cui ho parlato che mi chiedeva informazioni, tanti sono spariti, cioè nel senso sì, mi seguono, però dal punto di vista dello studio hanno proprio abbandonato. Quando hanno capito che c'era da fare un lavoro, soprattutto anche introspettivo, è un lavoro pesante, perché tu ti devi scontrare con delle cose anche pesanti di te stesso, quello che adesso gli americani su filo junghiani chiamano shadow work, cioè tutto un lavoro, cioè la gente di fa ste cose non se no, no, ne è bella la parola, però pensa non, proprio. no, no, Bella la parola esotica, però poi il fatto di andare a fare tutta questa autoanalisi, cioè devi avere pure un'obiettività di metterti di fronte a determinate cose e dire questa cosa non va bene, questa cosa la devo cambiare, questa cosa... Come per esempio ho trovato tanta gente che ostica per quanto riguarda la meditazione. Addirittura c'è gente di quelle lobby famose che ti dicevo che dice che la meditazione è inutile perché le vere streghe tradizionali non meditano. La meditazione è insita nei popoli di qualunque parte del mondo, ci sono delle tecniche meditative, di coscienza alterata, pure addirittura certo. usando sostanze. Cioè, come fai a dirmi che la meditazione non è fondamentale per ritualizzare, per esempio? O comunque No, sia proprio a scopo terapeutico per te stesso, perché comunque ti apre delle porte che altrimenti sarebbero chiuse, che in Oriente chiameremmo terzo occhio, chiamalo come ti pare, sesto senso, capacità psichiche, quello che vuoi. Come mi fai a venire a dire, quando io la gente dico, ma fai meditazione? La mia domanda è sempre, oppure ho questo problema, ho l'ansia, ho questo, c'ho quello, mi dai una cosa, fai la meditazione, vedi prima se risolvi con quello. ah, Sono stata tacciata di una che dice, ma la meditazione è appropriazione culturale, primo, come se fosse solo una cosa legata all'Oriente, ah, all'Asia. E secondo poi mi è stato detto, ma la meditazione non serve a niente. Ma scusa, ma tu come fai a raggiungere uno stato di calma e tranquillità o di alterazione proprio dei sensi, di astrazione totale da quello che c'hai attorno per fare determinate cose se non sai fare quello? ascolta, te la posso dare una risposta da dare a queste persone che dicono questa cosa? Vai. Allora, in tempi, diciamo, legati al, cosa ti posso dire? Insomma, un po' prima dell'età del bronzo, anche io parlo in Sardegna perché ovviamente ho più competenze e conoscenze Vabbè, del mio è giusto. territorio, però credo che, insomma, qualcosa di simile, di assimilabile esista in tutto l'ambito mediterraneo occidentale, perlomeno, quindi la zona iberica, tutte le coste anche dell'Italia, della penisola italiana, c'era la tendenza a scavare nella roccia e diciamo che questi luoghi sono stati poi adibiti per scopi funerari, però inizialmente alcuni luoghi avevano proprio lo scopo di praticare il rito dell'incubazione, cioè entravano Ok. all'interno di questi anfratti strettissimi con delle erbe specifiche
in contesti ovviamente cosmico, in generale anche rituali specifici, per ottenere tutta una serie di influenze, magari dagli antenati, insomma, questo va contestualizzato in base al territorio Certo. specifico, però qua parliamo di divinazione. Parliamo di divinazione, ma parliamo anche di uno stato alterato di coscienza in modo consapevole e ritualizzato. Quindi stiamo Certo. parlando veramente di qualcosa di molto antico. Quindi come si fa a dire che è sempre solo l'Oriente che ha Non lo so. il monopolio, diciamo, culturale della pratica dell'interiorità? Cioè, questa è una roba che ci ha messo in testa la Chiesa cattolica apostolica romana. Non è così. Non è assolutamente così. Esiste tutto un retroterra anche molto radicato di cui abbiamo testimonianze attraverso i monumenti preistorici, che invece dimostra che c'era un insieme di ritualità molto complesse, sia animistico che sciamaniche, già da età non sospette, diciamo. Quindi voglio Sì, dire, sì. questo Ma questi luoghi che tu hai detto, penso di averli visti su un documentario pure, erano costruiti pure in maniera tale che i suoni sì, venissero amplificati, quindi i canti, le nenie o eventuali assolutamente. strumenti a percussione Sì, facessero da cassa di risonanza proprio perché deve essere ipnotico, cioè la funzione è proprio quella ipnotica per come si potrebbe fare ascoltando, che ne so, dei flauti o adesso le campane tibetane, cioè sì, l'utilizzo esatto. era quello. Ma questi elementi qua, se noi andiamo a vedere in tutte le tradizioni popolari, Ci esistono. sono, Cioè, nei ci luoghi in sono. cui, per esempio, c'è una grande tradizione di canti corali o di suoni specifici o di strumenti specifici tradizionali, significa che tendenzialmente si è conservata quella memoria perché avevano un ruolo rituale talmente importante da Importante. non permettere che fosse trascurata e magari integrata da altre cose più moderne. Cioè, questo tipo di legame è importante considerarlo. Quindi, cioè, sinceramente, delegare l'Oriente del monopolio di tutte le pratiche, io lo trovo molto autodegradante Sì, sì, come perché cultura cancelli proprio una parte occidentale. della cultura. Ma nell'antica Grecia, per esempio a Delfi, nell'Onfalos, quando c'era la Pizia che Ah, divinava con i fumi che arrivavano dalla terra e tutto quanto, cioè quella comunque è una forma di coscienza alterata, quella è una forma di meditazione, sì. chiamala come ti pare, è comunque uno stato di coscienza che permetteva la divinazione. Era comunque un'astrazione della realtà, è un contesto mediterraneo, non stiamo parlando Sì. della Cina. Queste Ma cose infatti bisognerebbe saperle. questi sono sintomi di scarsa, quasi assente competenza culturale. Mi dispiace dirlo, ma quelle persone che parlano in questo modo, sinceramente, gli manca il retroterra culturale per potersi approcciare a queste materie. Io non lo dico per cattiveria, però cioè, non si può No, diventare ingegneri nucleari senza conoscere le tabelline. Cioè, prima impara le tabelline, poi dopodiché puoi anche cercare di costruire una bomba atomica, ma prima no. Se non sai le tabelline, io la vedo grigia che tu possa. Poi mi puoi anche dire che la tua bomba atomica è bellissima, è meglio della mia. Io tanto bombe atomiche non ne faccio, quindi non mi interessa. Però, capito? Cioè, scusate, ogni tanto tra streghe si parla per metafore, ma ci siamo, ci vabbè, abbiamo siamo fatto tutto un intese. discorso nostro. Ci siamo intese allegramente. Comunque sì, mi hai risposto nel rapporto con le istituzioni, con l'accademia. Sicuramente è necessario che ci sia una spinta interiore anche a valorizzare l'intelletto e le competenze intellettive. Sì, ma insomma non è che puoi imparare le cose senza bypassando lo studio, è quella la cosa che a me fa rabbrividire, che vuoi fare, ma poi di fatto non vuoi capire nemmeno quali sono i meccanismi dietro determinate cose, quindi c'è tutto un percorso da fare, se non altro per capire perché quella cosa funziona così, si fa così o ha quel significato. E se tu bypassi tutto quello che c'è prima, cioè tu arrivi lì, tu stai facendo una cosa che non ha nessun valore né dal punto di vista esoterico né dal punto di vista culturale, non c'ha proprio Niente. senso, Sì, sì, niente. sì, sì. È una cozzaglia di cose buttate lì. Basta. Concordiamo io e te. Scusate la vena polemica, ma era Ah, necessario dare un nome alle cose. Come sì, sì. sempre, le streghe tendono a dare il nome giusto alle cose. Quindi che siano demoni o che siano
faker e poser dei social moderni è la stessa cosa. Diamo un nome a queste cose che ci sta sempre. Senti, Aradia, io ti ringrazio, abbiamo fatto veramente una bellissima chiacchierata, è stata veramente un'esperienza importantissima per me dal punto di vista sia esoterico che dal punto di vista personale, ma anche dal punto di vista lavorativo, quindi ti ringrazio davvero di cuore per questa tua splendida condivisione con me e con tutte le persone che seguono il mio canale. Io spero che potremo fare delle collaborazioni anche secondo un po' di cose che abbiamo abbozzato oggi durante la chiacchierata. Sì. Ma in linea generale, insomma, per la condivisione dello studio, sappi che sono una tua alleata anche per combattere questo tipo di cose che, insomma, Queste sciagure che ci sì, tocca sì, sì, sì. vedere Quando c'è da prendere quotidianamente. spadoni, sappi che le donne sarde Qui la dell'entroterra sono sempre a tranquillità, disposizione, sappilo. Quindi sì, ci sono dalla tua parte. qui è una guerra continua praticamente. Io vi ringrazio ringrazio te, ringrazio tutti quelli che ovviamente hanno seguito, seguiranno, eccetera, eccetera, tutto quello che verrà. Mi sono divertita tantissimo, è stato molto piacevole, anche la chiacchierata preliminare, oggi non riesco a parlare. È stato anche il terremoto stamattina, quindi c'è stata Sì, tutta una sì. serie di sconvolgimenti a proposito di lune e cose Esatto. strane. E sono 2 giorni che parlo, non lo so come parlo, Siamo un arranco. po' scossi. Siamo un po' così. E niente, ti ringrazio tantissimo e spero insomma che esca fuori qualche Sì, sì, altro sono pretesto sicura. per chiacchierare. Sono sicura che l'universo sta già complottando e noi ovviamente obbediremo quando si tratta di complotti Non possiamo dire universali. di no. Esatto. Grazie Radio, è un vero piacere, un abbraccio Grazie, fortissimo. Grazie a tutti che ci avete seguito, a presto. grazie.